Tutti e... E voi altri, voi altri ignominiosi, come osostere star vivi fra cotanti morti? Chi vi dette? Tanto infame e coraggio! E a te, chi te lo dette? Che cambi come noi altri? Noe, noe, stupido cieco, non come voi altri. No! Onta! Onta su me! Che l'onta mi sommerga e mi soffochi! Onta! Che mi sia tolta la colpa d'essere vivo fra cotanti morti. Morte, vieni morte, bella morte, piglianco me. Orsù, che indugi, io ti invoco, tu non mi spauri. Che è mai la vita? Breve rumore, seguito da un fiato ammorbante. E però vienimi! Vieni, morte! Strappami a tessa! Tra fretta! Che fai, morte? Tentenni? Presto! Accorrimi che più non reggo, io te l'impongo! Son qua! Chi è? Chi si è? Son la tua morte! Non mi chiamasti? Io? Sì? Fosti tu a invocarmi! Ah, sì! Parole che sfuggono... ...nell'empito dei sentimenti... ...e che si sape mai furono prese a serietà. D'ora in nante lo saranno. Preparati a morire! Lo come? Insulissante? Oh, che s'aspetta! Io ci sono, tu ci sei! Ti fa scegliere? Un coccolone? Veste improvvisa, vermiculite, ovvero un fulminante di sciogliersi dei corpi. Le misere proposte! Brancaleone da Norcia debbe aversi morte gloriosa, con l'arma in pugno et per causa giusta! Eh, questo mi spetta! Son cavaliere! Come tu voi! Dai tempo le sette lune, trascorse le quali io verrò a tipigliare doveunque et comeunque! Sette lune? Mi basta l'arco d'un soliorno per trovare la mia degna morte! Quando è così, voglio aiutarti. Le cinque miglia di qui, il loco detto Ponterragno, stassi per compiere uno delitto contro uno innocente! Tu tenta a salvarlo, e t'avrai così gloriosa morte! Io lassarò, tra minuti dieci! Procedimi! Dieci minuti, col caval mio aquilante? Facimo in fra un'oretta, e ti mi sarai mia! Birba chi manca! Birba!